qui da Sestri Levante per Zena Zone, il bello e il buono di Genova e della Liguria, per Sestri Levante Wine Festival, qui dall'Annunziata andremo a parlare con i produttori di vino per conoscerne un po' di più. Ed eccoci sempre nel convento dell'Annunziata con una cantina ligure, Cantine Lune, bellissimo anche il nome. Di dove siete? Siamo di Castelnuovo, è l'ultimo lembo della Liguria di Levante. Il vostro vino tipico? Allora, le faccio assaggiare l'Albarola. L'Albarola in purezza, di solito il Vermentino è il più conosciuto, ma ottimo anche l'Albarola. Vediamo quanti gradi fa ad esempio? Fa 13 gradi. 13. È profumato? Sì, è un vitigno insomma molto interessante, fa 13 gradi, è la nuova annata, quindi è nel pieno insomma della sua freschezza. Siamo sempre in Liguria con le chicche di nicchia. Di dove siete? Val di Vara, di Rio di Sesta Godale. Quindi siamo abbastanza vicini. Sì, qua vicino, un po' più entroterra. Poi i vigneti ce li abbiamo un po' anche sul mare, a Levanto. C'è un'Albarola in purezza che prendo l'uva sia sul mare che a Rio, Sesta Godale. Poi li metto insieme. Grazie, allora proviamo l'Albarola. La Brinca di Ne, un ristorante molto famoso che fa praticamente prodotti, cioè la tipica cucina genovese di una volta, molto importante. E mi hanno chiamato, subito temevo che ci fossero qualche cosa, come mai mi hanno cercato, invece gli è piaciuto il nostro vino e mi hanno poi invitato a Milano, abbiamo preso questo premio, è stato molto interessante. Sì. Benissimo, infatti è bello che vi siete incontrati con Golosaria, poi noi siamo su Zena Zone, il bello e il buono di Genova, quindi ci ha detto delle cose particolari. Proviamo il vostro vino allora. Noi facciamo dei vini un po' diversi, nel senso che l'Albarola in purezza la fanno anche altri, ma è un vitigno proprio tipico della nostra zona. Poi io faccio anche qui Vermentino, però ho abbinato il Sauvignon che non fa nessuno, perché a me piace fare dei vini che prima devono piacere a me, poi devono piacere anche agli altri, e almeno se piacciono a me spesso magari li consiglio più volentieri anche agli altri. Giustissimo, mi piace molto questo parametro, anch'io dico se mi diverto io, se faccio una cosa che mi piace passa, così insomma. No, se non ti piace non funziona. No, non puoi nemmeno consigliare agli altri. Certo. È difficile consigliare una cosa che non ti piace. Grazie.